E indovinate chi c'è oggi? C'è Luca! Beh ragazzi, questo è un video molto, ma molto divertente. Allora, si vede così che bello. Ok, me lo sono tolto. Ma il cappello se non deve pensare. Aia. Scusate. Oh, non mi fa, non ci riesco più a togliere. Odio questa vita. Sono come lettere faccio schifo. Che figata.